10, 5, 4, 3, 2, 1 e vai. Destra piena stringe in sinistra 3 vai e 40. Sinistra 3 stringe, subito destra 3 più e 40. Sinistra 4 stringe, subito destra 3 e ritarda sinistra 3, lascia poco, scivola, chiude 2 al muro alto vai, al muro alto vai. 40. Destra 3 più, corta piena. 30 sinistra 5 piena e 40 al blu, destra 5 chiude poco, stringe 2 tempi piena e 20 ritarda sinistra 3 mezza corda e 20 tornante destro. 20 destra 3 piena, 30 al rail, anticipa sinistra 5 meno piena, 80 sfiora il cartello, tornante sinistro, sfiora il cartello e tornante sinistro, 100 destra 5 lascia subito 4 piena stringe, 5 lascia subito piena 4 piena stringe, in sinistra 5 meno al rail stringe e attenzione destra 4 taglia subito stacca forte, tornante destro stringe, in sinistra 3 piena, in sinistra 3 piena, 20 al muro destra 4 tonda pre piena e 20 sinistra 5 piena e per cerca destra e alla lapide sinistra 2 inserisce e vai, 30 destri, in sinistra 3 vai, esci sul secondo rail 100. Bine, rail tornante sinistro no corda, 50 al rail, tornante destro lascia dopo, in sinistra piena, tornante destro lascia dopo, in sinistra piena, 100 al muretto destra 4 piena lascia, destra 4 piena lascia, subito destra 4 meno stringe, in sinistra 3 media vai stringe, in ritarda al muretto destra 3 meno, forse scivola, attenzione in esterno, 40 al muretto sfiora destra piena e sinistra piena e attenzione al rail sfiora sinistra e destra 3 meno tieni poco, 20 al ponte destra 3 meno vai, in sinistra e sinistra 3 lascia, in sinistra e sinistra 3 lascia, sfiora destra e rail sinistra 3 meno gira poco, esce in destra 4 piena, 50 sinistri destra piena e 40 sinistra 3 meno media e destra piena e destra 4 corta piena 2 tempi e al muro bianco 2 tempi al muro bianco ritarda sinistra 2 gira per il muro interno in destra piena 20 sinistra 5 piena in destra piena e 100 all'albero stringe destra in sinistra 4 meno stringe, destra in sinistra 4 meno stringe dopo, in destra 3 buona 40 all'albero destra 3 meno esci in sinistra 5 meno lascia piena al rail subito 5 corta piena 80 sinistra 4 piena in 100 sinistri, sinistra 4 piena e 100 sinistri, in destra piena agli alberi destra 4 salta, in sinistra 4 canyon, e all'albero sinistra piena, subito sinistra 5, subito corda, chiude poco, lunga piena mossa, 150, chiude poco, lunga mossa piena, 150 destra 5, meno lunga, stringe forze piena in sinistra 5 meno corta piena, corda, 100 destra 5 corta, esce in largo, occhio buco interno, attenzione, 100 all'iscio, sinistra 3 media, stringe in destra 3 stringe, in sinistra 3 lascia chiude poco, Porca! sì, e destra 4 corta buona, 100 alla terra, sinistra 5 stacca subito in versione destra tieni corda e al cartello interno finisce, interno finisce, 40
40 al muro, ritarda destra 3, lascia in tendente sinistro. In tendente sinistro. 10, sinistra 4 meno corta. 4 meno corta, okay. 30 ritarda scivola destra 2, esce in sinistra 3, esce in sinistra 3 per destra 3 piena, destra 3 piena, e 20 sinistra 5 piena, 40 sfiora sinistra destra piena e 50 cerca tendente destro, 50 sinistri, tendente destro ampio, tendente destro ampio, 40 ritarda poco, sinistra 3 corta in coppia e 30 ritarda tendente destro, fai attenzione sinistra sfiora destra subito cerca tendente sinistro, ti divertiti 50 sinistri pieni al muretto destra 3 lascia poco, 20 sinistra 4 meno corta piena, esci su rail e 40 sfiora sinistra piena e 30 stringe in destra 3 meno stringe, esci in sinistra 5 sfiora destra sinistra e 20 tendente destro salta, attenzione salta molto bene, 80 missi al muro cerca tendente sinistro gira e 100 destri, ritarda sinistra 4 meno corta veloce, 100 destri, ritarda sinistra 4 meno corta veloce, 40 sinistra 4 stringe, in destra 4 vai, 100 ai pini, destra 5 piena e 80 sporchi, tendente destro gira, 50 sinistra 5 e 20 sfiora destra e attenzione alle fasce, stacca sinistra 3 apre sporca, in tendente sinistro gira, in destra 3 piena apre, per sinistra 5, 50 al muretto destra 4, esce in sinistra lascia piena e 100 al muro, sinistra 4 più corta piena e 40 attenzione al rail, ritarda sinistra 4 meno esci su rail e 50 e linea sinistra 5 meno 2 tempi piena e 30 ritarda poco destra 4 forze piena e al cartello anticipa sinistra 5 corta ondulata piena e 20 destra 5 e 20 a linea sinistra 3 chiude 2 stringe e subito tendente destro, 30 è finita qua? No? 30 no, 30 ritarda poco, sinistra 3 più vai e 50 tendente sinistro, sì, e sfiora destra, sinistra 3 stringe in tendente destro fine e stop. Abbiamo passato questa fotocellula? Sì, c'est bon, finito.